All'alba di oggi a Licata e a Catania i carabinieri della sezione operativa della compagnia di Licata, con il supporto dei colleghi della compagnia di Catania di Piazza Dante, hanno proceduto all'esecuzione di un'ordinanza di misura cautelare personale emessa dal GIP del Tribunale di Agrigento su richiesta della Procura della Repubblica nei confronti di 3 uomini di Licata e una donna di origine dominicana. I 4 sono stati ritenuti gravemente indiziati dei reati di favoreggiamento e sfruttamento della prostituzione ai danni di donne straniere. Il provvedimento trae origine da un'indagine avviata nell'ottobre del 2024, coordinata dalla Procura della Repubblica di Agrigento, che nel settembre del 2025 ha consentito di delineare un'articolata attività di sfruttamento del meretricio. Secondo quanto emerso, gli indagati in concorso tra loro avrebbero favorito e sfruttato la prostituzione di più donne extracomunitarie, ottenendo pagamenti in denaro, mettendo loro a disposizione 3 appartamenti già sottoposti a sequestro preventivo lo scorso 22 ottobre dal GIP del Tribunale di Agrigento. L'attività investigativa, condotta mediante intercettazioni telefoniche, videosorveglianza, servizi di osservazione e pedinamento e consultazione dei siti internet dedicati agli annunci di incontri, ha permesso così di documentare un sistema ben organizzato. Le donne sfruttate avrebbero versato agli indagati circa 50-60 euro al giorno per l'utilizzo degli immobili, oltre a ulteriori somme varianti tra i 10 e i 40 euro, per servizi accessori quali trasferimenti dalla fermata dell'autobus, accompagnamenti per l'acquisto di generi alimentari, ricariche post-pay necessarie alla pubblicazione degli annunci online. I 3 uomini sono stati sottoposti agli arresti domiciliari presso le rispettive abitazioni. Per la cittadina domenicana è stato disposto il divieto di dimora nei territori dei comuni di Licata, Palma di Montechiaro, Campobello di Licata, Ravanusa, Butera e Gela.